Pari e spettacolo a Castellamare tra Juve Stabia e Albino Lefe, Mbakogu al 17esimo trova in area di rigore Erpen che segna il gol dell'1-0, secondo gol in campionato per Erpen al 44esimo, gran gol col tacco di Cazzola. Juve Stabia sul 2-0, sembra fatta per la squadra di Braglia che poi nel secondo tempo però subisce la rimonta, prima germinale al quarto minuto sugli sviluppi di un calcio d'angolo, gira in rete di testa il gol dell'1-2 e nel finale sempre sul calcio da fermo Lebran firma il gol del 2-2.